XVIII secolo, 1600, la Basilica di Sant'Antonio vista da via Cesarotti, con i ragazzi che giocano a palla lungo la strada. Le immagini ancora vive di Notre Dame nei nostri occhi si riaffacciano invece alla mente guardando questa incisione del XVIII secolo di Giorgio Fossati. Era il marzo 1749 quando la basilica fu avvolta da un vasto incendio che coinvolse 4 cupole. Un corpo architettonico in continua trasformazione, il santo, culla di fede ed arte. La sua storia, lunga 7 secoli, è raccontata dalla mostra Il Santo Com'era, ospitata fino al 6 luglio nelle salette accanto al Museo Antoniano in Basilica. Il senso di questa mostra è raccontare ai padovani una storia che non conoscono. Tutti noi vediamo un volto della Basilica, quello attualmente neogotico che ci ha voluto regalare Boito quando alla fine dell'Ottocento, in occasione del 7° centenario della nascita di Sant'Antonio, in forza del gusto imperante all'epoca, ha voluto dare questa veste. Ma la Basilica del Santo ha avuto molte facce. Libri antichi, disegni, dipinti, vedute e incisioni. Alcuni patrimonio della Basilica, altri prestiti di collezioni private permettono di avventurarsi in un viaggio nel tempo. Un viaggio che inizia nel tardo Medioevo, arriva fino ai giorni nostri, lambendo il raffinato Rinascimento, il grandioso Settecento veneto e il romantico Ottocento. Si voleva dare anche la possibilità di individuare quelli che erano i momenti emblematici della vita della Basilica, come l'incendio, come il concorso. Frutto del concorso voluto a fine Ottocento per i 700 anni dalla nascita di Antonio, la Basilica come la vediamo adesso, ricco scrigno di stili sovrapposti e multiculturalità.